Cari Napolitani, concettadini miei, sapevo che questo giorno alla fine sarebbe arrivato, ma non ho mai saputo quanto sarebbe stato difficile per me. Salute questa città che mi ha adottato, amato, sostenuto nei momenti difficili e meravigliosi. I record e le vittorie saranno nei libri, ma le persone e la città rimanerò per sempre nel mio cuore. Sono molto orgoglioso che il mio figlio Ciro sia nato a Napoli e quando andrà in giro per il mondo sarà sempre un napolitano. Io non sono nato qua come lui, ma per nove anni Napoli è stata la terra mia e sappiamo tutti che la città è diventata parte del mio sangue. Per questo ho deciso di tenere la mia casa sul golfo, così posso ritornare il più possibile. Alla società, a tutti i miei colleghi, allenatori, tifosi, amici e a ogni napolitano posso solo dire una parola. Grazie. La mia partenza non è andata come avevo voluto io, ma per me non è un addio, è solo un arrivederci. Napoli, ma quanto ci siamo divertiti. La mia partenza non è andata come se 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 non Grazie.